quando calano le tenebre, il prelat si anima di sussurri, di ombre fugaci che si perdono nell'oscurità, piccoli passi che si dileguano al rumore prodotto dai miei. E con la lanterna in mano vado a dare l'ultimo saluto al Cristo che mi protegge. La flebile e traballante luce proietta la mia ombra gigantesca sulle umide foglie del bosco che sfrigolano sotto il peso dei miei scarponi. La luce mi indica la via da seguire per non scivolare nel dirupo sottostante. Quando arrivo al pozzo, in silenzio, ascolto con trepidazione la goccia che filtra dal terreno e cade nella voragine che ho scavato con le mie mani. E quando le gocce cadono sul fondo, sento il pozzo vivere, pulsare, vibrare felice, e io sono contento. In questa stagione l'acqua filtra in abbondanza, ma d'estate nei mesi di siccità il pozzo rimane quasi muto e io ascolto con speranza e trepidazione il lamento della goccia che scende. Cade in una profonda angoscia e solitudine se il pozzo tace, perché il pozzo è parte di me.